Gli occhi sono lo specchio dell'anima e in quelli di Laura Lucchin, la mamma di Sammy, c'è tutto l'orgoglio di un genitore, c'è un oceano d'amore bagnato dalla commozione e c'è la forza, ereditata proprio da Sammy, di voler guardare al futuro con fiducia. Le parole del Presidente della Repubblica Sergio Mattarella non se le aspettavano né lei né il papà Amerigo, ma come tutte le belle sorprese hanno saputo regalare un'emozione indimenticabile. È stato veramente un onore sentire il nome di mio figlio durante il discorso finale di fine anno. Il Presidente Mattarella ha accolto veramente pieno quello che è Sammy, quello che ha dato in tutti i suoi anni di vita. Si è speso tanto per tutti, ha dato il massimo, anche quando noi chiediamo di rallentare un attimo, ma lui diceva sempre no, non c'è tempo, devo andare avanti. Un riconoscimento per Sammy, a cui il presidente Mattarella ha saputo dare il giusto tono, il giusto valore, il giusto spazio, cosa che in passato, quando Sammy era vivo, non tutti hanno saputo fare. E qui gli occhi di Laura Lucchin riflettono un po' di rammarico. Sì, per tante persone succede la stessa cosa, quando vengono a mancare si capisce il vero peso e quello che hanno dato nella loro vita. Sì, lo penso anch'io che probabilmente aver dato più spazio, più parola a Sammy, perché veramente aveva tanto da dire. Sono stati giorni emotivamente impegnativi questi per mamma Laura e papà Amerigo, nominati oltretutto genitori dell'anno da Famiglia Cristiana. Noi abbiamo fatto la semplice famiglia, accompagnato Sammy, spronato a fare di tutto senza porgli mai dei limiti, anzi gli abbiamo sempre detto vai, noi ci siamo. Lui ci manca tanto, manca tantissimo, sempre però sapendo che lui continua ad esserci. Se Sammy da casa avesse visto il presidente Mattarella citarlo, nominarlo e insomma prenderlo ad esempio, che cosa avrebbe detto? Allora, probabilmente non potrei dirlo in una telecamera. No, si sarebbe sorpreso, avrebbe detto, ci sono tantissime altre persone che meritano di essere nominate dal presidente Mattarella. Però poi penso che gli avrebbe fatto veramente tanto piacere.